Musica Vuoi vedere la mia mascherina? Bellissima! Per la scala questo Ciao, ciao, ciao Che gioia Che gioia, signore che ringraziamo Finalmente, stavamo aspettando da mesi Contentissime di essere qua, veramente Musica Per noi che siamo scaligiri Essere presenti qui questa sera Sicuramente è un momento di grande impatto Impatto per noi che siamo stati a lungo Urbati della presenza in teatro Una prima esattamente come potrebbe essere Considerata la prima del dopoguerra Ecco, esattamente questo Musica Emozionata perché abbiamo aspettato tanto Avevamo perso completamente l'abitudine E aghindarsi per venire alla scala Con sobrietà perché i tempi comunque lo richiedono È un segnale positivo per tutti Io vengo dalla scala, alla scala dal 47 Si figuri lei È bello perché è una riconquista di un terreno per me Se la scala, dal buon esempio, speriamo che si possa trascinare Il teatro alla scala non è da poco Bene, noi siamo molto emozionati Speriamo che proseguano Speriamo che sia un'altra scala Speriamo che sia un'altra scala Speriamo che sia un'altra scala